Una provocatoria richiesta di trasferimento in massa all'ULSS Nove Scaligera, dove guadagnerebbero di più. I medici ospedalieri padovani lanciano l'offensiva, contestano la disparità di trattamento rispetto ai colleghi al lavoro nelle altre aziende regionali. In quella ospedaliera universitaria di Verona, infatti, le indennità sono fino a 3-4 volte superiori. Un malessere che cova da tempo, riportato in primo piano nell'assemblea tenuta nell'aula Ramazzini del Policlinico Patavino. L'azienda ospedaliera di Padova è definita fiore all'occhiello della sanità veneta. E allora come si spiega che i medici sono i peggio pagati della Regione del Veneto, con sensibili differenze? Questa è una cosa insopportabile e quindi noi chiediamo alla politica di intervenire per andare a risolvere questa discriminazione. In generale per i medici ospedalieri una situazione critica di marginalizzazione che il nuovo contratto nazionale, privo della firma di Cimo e Ampo, sta ratificando. Non c'è una giusta e adeguata valutazione della carriera professionale, per cui assistiamo a giovani medici specialisti che si specializzano nel nostro territorio nazionale, che costano centinaia di migliaia di euro nella loro formazione che noi contribuenti paghiamo, ma alla fine, non trovando un riscontro adeguato nell'operatività del nostro servizio sanitario nazionale, sono costretti ad emigrare e vengono valutati come medici specialisti eccellenti nelle altre nazioni.